Sì il posteriore va per cazzi suoi oggi ah più che altro guarda si si è bello non fai neanche a cazzo fai neanche a fissare un perocone eh fai neanche a fissare un perocone che merda non sta attaccato non sta attaccata manco a pagarla eh non sta attaccata manco a pagarla eh è jolly poca Quanto ne hai ancora? Di che? Ce ne ho perchè non sono andato Questa è la roba rock Adesso comincia il flow Spero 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 Si Spero Spero Si Sì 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 Sì, sì, sì. Sì, sì.